Ciao a tutti, ciao Tenno, per chi non mi conosce io sono Crix e porto contenuti di Warframe praticamente, non solo, anche di Genshin e di The Sims 4. Stasera mi sono collegato perché mi piacerebbe fare un po' dei video tutorial, visto che mi piace anche magari dare consigli, spiegazioni, specialmente su Warframe che giocandoci da tanto tempo, bene o male me ne intendo, quindi mi fa molto piacere. Stasera andremo a vedere che cos'è una missione di tipo cattura. Allora, la cattura è è la missione, penso, più veloce in assoluto. Non devi inseguire nessuno per mezz'ora, non devi aspettare. Ti serve per principalmente farmare reliquie oppure aprire reliquie, ma poi vediamo, alcune volte anche per farm, risorse, quindi mod e anche cose di questo genere, ma principalmente per questo. Quindi vediamo un attimo come funzionano. Che cos'è una cattura? Una cattura in realtà è super semplice. Tu entri, trovi il bersaglio, lo uccidi, lo catturi, esci. Questo è quanto. Come funziona in pratica? Allora, noi andiamo sulla nostra mappetta. Adesso magari prendiamo... No, non volevo prendere già un frame veloce, dai, chi possiamo usare? Vai, andiamo con... alla fine un frame veloce, vabbè. Come non detto, una cattura, andiamo qui, Epit, ok, praticamente vedete sono queste, cattura, c'è proprio scritto cattura se avete il client in italiano, quindi andiamo in missione così lo vediamo direttamente, anzi no scusate non ho fatto da solo, meglio fare da solo, ok, se no rischio di arrivare e c'è già qualcuno che l'ha fatto fuori, quindi questo diciamo che non è il massimo. Eccoci qua, appena entrati in missione andiamo dal nostro puntino, in questo caso cioè rosso, di solito praticamente sempre. Ok, una volta raggiunto lo dobbiamo semplicemente uccidere e poi lo catturiamo. Questo è quanto. Quando il punto diventa giallo va catturato. Qual è il problema? Quando noi lo uccidiamo, cioè non proprio uccidiamo, in realtà lo mettiamo KO secondo la ROR. Praticamente quando dal punto rosso diventa giallo perché dobbiamo da averlo messo KO a catturarlo, quello è il momento dove spawnano più nemici. Quindi è il momento dove se volete essere in pace, mettiamola così, una volta messo KO catturatelo subito perché sennò ne spawnano tantissimi per un po'. Vediamo la nostra bellissima uscita. Questa mappa è molto grande. Io non sto usando le abilità del Warframe per muovermi più velocemente perché voglio farvi vedere più o meno quanto dura fatta così solo con balle jump. 1 minuto e 16. Ho anche chiacchierato andando a sbattere qualche volta, avrebbe potuto essere più veloce. Come vedete sono missioni che durano 1 minuto. Ovviamente mentre eravamo, anziché andare all'estrazione, in questo caso per esempio che eravamo nel Void, quindi in Epit, noi avremmo potuto, una volta fatta la cattura, poi possiamo stare in missione quanto vogliamo, quindi avremmo potuto esplorare per esempio per cercare l'Argon. Certo, abbiamo già visto l'altra settimana come farmare velocemente e non è questo magari il caso, però può capitare che se dovete fare questa missione siete lì, magari volete cercare un Argon in giro, lo potete anche fare assolutamente. Quindi abbiamo detto principalmente perché fare le catture? Perché sono missioni velocissime e questa velocità dove la possiamo utilizzare? La possiamo utilizzare per farmare, come abbiamo visto, reliquie. Infatti io ho ottenuto una Lit K12. Quindi sicuramente poi a seconda delle missioni che andiamo a fare ci saranno reliquie diverse, però se ci servono reliquie per farmare ducati, per farmare alcune parti, quindi non andiamo a cercare una relic specifica, o anche se fosse magari la possiamo trovare anche in una cattura, quindi questa è la missione più veloce per farle, ma non solo, anche per aprirle, perché se noi andiamo nelle fratture void, eccole qua,
adesso sta a vedere che una cattura non c'è, vediamo in still, non c'è, come non detto, però molto spesso ci sono delle catture, quindi noi con un minuto apriamo una reliquia. Invece se andassimo a fare per esempio una sopravvivenza, per una reliquia richiede 5 minuti, uno scavo richiede sicuramente più di un minuto, che ne so, una difesa, anche se le hanno accorciate, variano dai 2, 3, 4 minuti a difesa, quindi questo è il metodo più veloce per aprire le relic. Ultimo consiglio che volevo darvi riguardo questo argomento è chi utilizzare per farle ancora più veloce, per massimizzare il tempo. Per carità, poi dipende dai vostri alleati, perché se loro sono lenti ovviamente dovrete aspettare all'estrazione, ma dettagli. Ci sono principalmente 4 frame che vi suggerisco io. Uno è sicuramente Wukong perché grazie alla sua seconda abilità diventa una nuvola, praticamente si sposta molto velocemente. È anche molto utile mentre catturate, perché se utilizzate la copia di Wukong mentre voi catturate il bersaglio, quindi quando ha il ping giallo, la copia uccide i nemici e quindi vi difende anche un po'. Quindi Wukong secondo me è ideale, si muove velocemente e avete un minimo di tranquillità grazie alla copia. Un altro frame ovviamente è Titania, come per gli stermini. Titania grazie alla sua quarta abilità diventa piccola e velocissima, quindi parte la missione, quarta abilità, diventate piccoli e veloci, correte all'obiettivo, lo uccidete con l'arma di Titania, che tanto lo uccidete senza problemi. Passato operatore invisibile, cattura bersaglio, ritornate in Titania e andate dritti all'estrazione. Quindi Titania è sicuramente anche un ottimo partito. Un altro che va molto bene è il nostro Volt, che vi suggerisco. Questo perché? Perché Volt ha la seconda, eccola qua, seconda abilità che una volta premuta vi fa correre più velocemente, e anche i ballet jump sono più veloci. Questo velocizza voi ma velocizza anche il team, quindi Volt ve lo suggerisco se state utilizzando se siete in una squadra con più persone e non siete da soli, così almeno anche i vostri alleati sono spinti ad andare un po' più velocemente e quindi non dovete poi aspettare troppo all'estrazione. Un altro che vi suggerisco, che purtroppo io non ho mai maxato, quindi eccolo qua, è Gauss, perché con la sua prima abilità fa uno scatto super veloce e praticamente andate finché non vi schiantate, mettiamola così. Quindi Gauss è sicuramente anche un frame molto veloce, un po' come Volt, con la differenza che non mi ricordo, ma credo di no perché l'ho usato poco, però correggetemi se sbaglio, Gauss velocizza solo se stesso, non velocizza gli alleati. Quindi se siete in cooperativa, cioè in team, assolutamente andate con Volt, scelta migliore. Perfetto, con questo è tutto. Ora almeno abbiamo capito più o meno come funziona una cattura. Ho dovuto spiegarlo praticamente per i nuovi giocatori e perché utilizzerò questa live per mettere il video su YouTube, quindi prendo 2 piccioni con una favola, come dico io. Perfetto ragazzi, allora vi saluto, vi auguro una buona serata, ricordando che le live di Twitch saranno, cioè le live su Twitch saranno il lunedì sera sempre tra le 9 e le 9 e mezza. Devo ancora un attimo assestarmi con l'orario, essendo la seconda settimana per me devo un attimo ancora abituarmi bene, ma comunque 9, 9 e mezza al massimo, meno male dovrei esserci. Se il video vi è piaciuto e vi è stato utile, lasciate un bel like e iscrivetevi al canale, mi fa molto piacere. Questo vale per tutti. Se cercate un clan italiano e volete unirvi, noi ne abbiamo uno, quindi contattatemi. Oppure se volete non cercate un clan ma anche solo una community simpatica con cui giocare ogni tanto, ridere e scherzare, abbiamo anche un canale Discord. Dovrei proprio avervi detto tutto. Grazie di essere stati con me, alla prossima, ciao da Cree!